La canzone di Firiel Da la strada perduta Ilu iluvatar incare il dain a firimoin Il padre creò il mondo per gli elfi e i mortali E lo consegnò nelle mani dei signori Essi dimorano in occidente Essi sono santi, benedetti e beneamati Eccetto l'oscuro, talantie, mardello melcolente, marie Egli è caduto Melco se n'è andato dalla terra Bene ciò arrechi Heldain hen karier hisil Dan hildin hurhanar Per gli elfi essi hanno fatto la luna Mentre per gli uomini il rosso sole Poi hirimar Il kainen antar hannar Lestanen il vataren Ed essi sono belli A tutti essi hanno elargito in misura i doni di Iluvatar Iluvania, Fania, Heari, Himar, Harilkahimen I rimai è Númenor Belli sono il mondo, il cielo, i mari, la terra e tutto ciò che contengono Dolce è Númenor Eppure il mio cuore non riposa qui per sempre Perché essa ha un termine e giungeranno la fine lo sbiadire Ire il caieva notina O stagneva iallume Quando tutto sarà contato E tutto numerato infine Ananta uva tare farea ufarea Eppure non sarà abbastanza Non lo sarà Mantare antava nin iluvatar Iluvatar ignare taritti el Ire a narinia quel che l'uva Che cosa mi darà il padre O padre In quel giorno oltre la fine Quando il mio sole verrà meno Eppure non riposa Ma ci maggi tra Eppure non riposa Eppure non riposa O precisa